Per tanti studenti fanesi oggi è il primo giorno di scuola. Nido, scuole dell'infanzia, primarie, medie e superiori ritornano tra i banchi del proprio istituto. E in occasione di questa giornata non è voluto mancare il saluto del primo cittadino che ha augurato un buon inizio di anno scolastico. E allora il sindaco in questa giornata non può non andarvi a salutare e fare gli auguri di buon auspicio, di buon anno scolastico, ricordando ai ragazzi che questo percorso formativo è un percorso fondamentale nella vita di ognuno di loro. E ricorderanno, come ho avuto modo di dire, anche nei saluti diretti che nella crescita, quando saranno grandi, avranno un ricordo indelebile degli anni della scuola. Ma soprattutto devono essere consapevoli del valore e dell'importanza che ha nella strutturazione, nella formazione e nelle prospettive di ogni ragazzo. Insieme alla visita del sindaco, questa mattina, anche l'assessore ai servizi educativi, Samuele Mascarin. Sì, oggi ricomincia l'anno scolastico. È stato un lavoro impegnativo quello di fare in modo che tutte le strutture scolastiche della città fossero pronte per questo appuntamento. Ma oggi la partenza c'è stata e c'è stata una partenza sicuramente serena per tutte le bambine e per tutti i bambini della nostra città. Ovviamente quest'anno c'era anche una sfida importante che era quella rispetto alla presentazione della documentazione per le vaccinazioni. Ma anche su questo i risultati sia nelle scuole 06 dello Stato che quelle comunali è assolutamente positivo. Quindi possiamo dire che oggi la partenza e l'augurio di buon anno scolastico che rivolgiamo alle bambine e ai bambini della nostra città è un augurio non solo sincero ma che boggia anche su solide basi. Nei prossimi giorni continueremo a monitorare la partenza di tutta una serie di servizi, da quello dello scuolabus e quello della riflessione scolastica. Questo primo giorno di scuola è un bel giorno di sole, è una bella partenza e sicuramente è di buon auspicio per tutto l'anno scolastico. E' un bel giorno, è un bel giorno, è un bel giorno, è un bel giorno.